Nato sotto un teutonico cielo malinconico, mi ritrovai presso questo mare senza volerlo. Ero fermamente intenzionata a scappare per tornare nel mio paese. Invece restai perché fui immagliato dal canto di una donna bellissima che si chiamava Esperia. L'ascoltai sulla riva di una fiumara, di cui non ricordo il nome. Le donne inviavano messaggi da una valle all'altra con il loro canto. Quella notte Esperia si rivolse ai suoi figli, sparsi per il mondo, con voce aspra ma dolce allo stesso tempo. Cantava di terre bruciate e castelli abbandonati, di speranze arrugginite, della melodia del vento, del canneto di madonne, santi, terremoti e pane caldo appena sfornato, del calore dell'amicizia davanti a un buon bicchiere di vino e un braciere. Dall'altra sponda rispondevano i suoi figli: «Siamo fieri di appartenerti». Ma Esperia, quasi senza ascoltare, replicava pensierosa: «Non mi piace il vostro fatalismo. Io sono ancora bella, ma la bellezza non è eterna. Prendetevi cura di me. Non lasciate le cose cadano. Non aspettate che le cose cambiano. Cambiatele». Esperia è una donna piena di contraddizioni, come tutto ciò che è veramente bello, che la bellezza vorrebbe essere eterna e invece è destinata anche lei a cambiare. Ma in Calabria no. Non ci sono cose che nell'antica Esperia non cambiano mai. Se non ci si prende la responsabilità di volerle modificare, la realtà circostante si rischia di lasciare che le cose accadano indipendentemente dalla propria volontà. «Niente di nuovo sotto il sole», dice Ecclesiaste. Questo libro delle Sacre Scritture, così simile a qualche filosofia greca, con un po' di immaginazione sembra proprio scritto per i calabresi, denunciando il fatto che sotto il sole la tarantella degli eventi umani è sempre uguale a se stessa, che il rischio sta nel lasciar scorrere il tempo senza rivedere le proprie motivazioni, senza intervenire nel fluire meccanico degli eventi. Il tempo c'è, e adesso, se si aspetta la manna del cielo, danzeremo sempre incantati dal suono implacabile della musica ipnotica che si incatena nella rota immobile delle cose che non cambiano mai. E ho sogno figlia e l'arbre bruciati, di castelli vecchi abbandonati, e ho sogno la speranza arrugginuta come un ferro di casa non finita, e ho sogno vento tali cannezzare, sogno sciumare a chi va già al mare, sogno madonne sante e ciangiolini, e indaio terremoti le vie. Sogno le buone feste a Capodanno, sogno le pane caldo dal forno, sogno le quattro amici e il braciere, la sera vino rosso in te bicchiere, e ho sogno che la brisa mi indevanto, su canosciuto per tutto il regno, e covoli canzoni e uccelli dugno, d'amori, gelosia, spartenza e sdegno, ma accendo due cose che mi danno pensare assai. Le cose che cambiano sempre e quelle che non cambiano mai.